Gol e spettacolo al Palatucci, dove il derby tra Noto e Città di Messina finisce in parità 3-3. A recriminare è la squadra di casa, due volte in vantaggio e due volte raggiunta dai peloritani che hanno evitato la sconfitta in pieno recupero. Emozioni sin dall'inizio, con tre gol in 20 minuti. Ospiti avanti al 16° con Tiscione, che controlla un lancio dalle retrovie e batte Vezzani con un gran sinistro dal limite. Il Noto reagisce e pareggia due minuti dopo con Trimarco, che segna di testa sugli sviluppi di un calcio d'angolo. Altri due giri di lancette e i locali capovolgono completamente la situazione. Conti viene steso in aria da Cucè e l'arbitro indica il dischetto, ammonendo anche il centrocampista messinese. Dagli 11 metri Nigro trasforma con freddezza. Noto 2, Città di Messina 1. Al 35° Saraniti arriva in ritardo di un soffio sul tiro cross di Dombrovoschi. Gli ospiti pareggiano nel recupero con Citro, che capitalizza un assist dello stesso Saraniti. 6 minuti della ripresa e la squadra di casa trova il nuovo vantaggio con Conti, che beffa il portiere giallorosso con un delizioso calcio di punizione dalla distanza. Il Città di Messina accusa il colpo, il Noto si difende con ordine ma viene beffato nel primo dei 5 minuti di recupero da Saraniti, che vince un rimpallo con Pasqualicchio, si presenta solo davanti a Vezzani e lo supera con un destro preciso. Al fischio finale, delusione in casa granata per una vittoria che sembrava ormai conquistata.